C'è qualcuno Queen Nick Rai Mi tengo uno prigioniero da qualche parte vicino al vecchio impianto idrico Ho già pronto un veicolo per la fuga, devo solo... Merda, stanno arrivando, vi prego, aiuto Ehi! Guardate voi! Guardate, perci, non si salverà! A tutto il giorno! Morirai qui, adesso! Lo sarai tanto, cazzo! Te la sei voluta! Arrenderti non ti salverà! E ucciderà lentamente! Non si ucciderà lentamente! Non un'altra volta, cazzo! Non un'altra volta! Io vado! Guardate! Lo stesso lo voglio! Trovate l'inserzo! E ti corri! Ho appena visto lì! Amore! E' ora di morire! E' una situazione terribile! E' una situazione terribile! E' una situazione terribile! No! E' una situazione terribile! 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 Mi serve aiuto! E' una situazione terribile! No, non mi sento troppo bene Passaggierà l'amante Mi serve aiuto È una situazione terribile Non è lontano, proviamo No, non mi sento troppo bene E' ora di andare Mi serve aiuto Sì, andiamo È una situazione terribile È una situazione terribile È una situazione terribile Mi serve aiuto Mi serve aiuto Mi serve aiuto Vado a prenderlo Dove è fuoco? È un'acqua di laga Due Un Percevo quel passato Non merco Mi ha preso a lui Ma non è la terribile Lo darai Lo darai Lo darai Lo darai No, non mi serve aiuto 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 Il nostro amico Il nostro amico È un'acqua di Ascolti! Ascolti a me! Sì, cazzo! Abbiamo colpito! Buona notte! Cazzo! Via, via, via! Prova a nascondersi! Con me! Dissi tanto le cose giuste! Cazzo! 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 Cazzo il mio inferiore, prima che ti mochi palmo! Esatto! DnC! Ehi! Chiara te, pazzino! Cazzo! Cosa ti fa pensare di potermi battere? Fuori te! Fuori teawk! E Pandemie! Z 독! Ricarico, fuoco di copertura, ha capito? Ammiratemi, vado a ucciderlo! Ricarico, fuoco di copertura, ha capito? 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 Sera fa da mesi! I guerrieri della strada mi hanno trascinato fino a questo campo e mi hanno messo al lavoro per le gemelle Devo tornare dalla mia famiglia! Ho preparato la fuga! Forza, diamoci una mossa prima che arrivino quei figli di puttana Mi chiamo Nick, comunque Piacere Ehi, seguimi, ho un'idea Ehi, stranzone! Un po' di moto ci hanno lasciato a piedi Le stai spottanando apposta Perché nel caso non solo ammazziamo te, ma pure la tua famiglia Fatti furbo Ehi, cazzo! Il mio aereo è nascosto in una rimessa per barche, da quella parte Lo stavo portando a fare un giro di prova e quei bastardi mi hanno preso con le braghe calate Non nel vero senso della parola Ci hanno trascinati qui e mi hanno costretto a finire di lavorarci per poi darlo alle gemelle Ciao Sol! Mi hanno pure messo a lavoro su una replica per potersela tenere loro Sapevo che se mai fossi uscito di qui sarebbe stato grazie a lui E quindi ho continuato a lavorarci su Ora, sei in mondo... Non ho ancora finito, ma funziona! E lo useremo per scappare da qui Forza, è poco più avanti! Se fossimo stati solo noi Rai ad affrontare i guerrieri della strada, non saremmo sopravvissuti Ecco Come dicevo, non è finito La gente qui è diversa da tutto il resto del mondo Non posso dire di parlare per esperienza, visto che non ho mai lasciato P.C.A.O. Andiamocene da qui, di corsa! Sì, di nuovo! Più avanti a sinistra! Forza, fa piazza pulita! Forza, fa piazza pulita! Ok, forse non è stata una grande idea Tieni duro! Sì, cazzo! Che roba! Sì, cazzo! Sì, cazzo! Sì, cazzo! Sì, cazzo! Se non altro ho scoperto che erano ancora vive Ed è così tanto che non torno a casa Che non siamo più insieme Non so nemmeno cosa dirvi Siamo al sicuro Grazie mille Facciamo benzina e torniamo a casa Visto lì? Fermati! Sì, cazzo! Sì, cazzo! Sì, cazzo! Sì, cazzo! Ok, ok, facciamolo Carmina! Per caso sai dov'è la tronchesina? Che? So che l'ho messa da qualche parte Aspetta Era proprio qui Dove l'ho messa? Hai perso qualcosa, amore Ciao, tesoro Ciao Se hai da fare posso tornare? No No? No Ciao, bella Ciao Grazie Ciao